È lei che appare, che sconvolge la realtà e i sogni. Donna, animale, albero, roccia e acqua. Il limite. L'aveva detto lei. Voi uomini non volete avere più limiti. Volete dominare tutto, dominare, conquistare, afferrare e trattenere. Piccoli, miseri uomini. Siete niente al confronto. Tu lo sapevi. Lo sapevi. Cercala, potrebbe nascondersi nel folto del bosco. Vai, supera i tuoi limiti, confondersi cerca. Nel gelo delle cime innevate. Cammina, corri, fluire nell'acqua dei torrenti. Cercala, è bellissimo. Ocelarsi tra le pieghe delle rocce. Trovala! Fermati, ti prego! Mi sembra di conoscerti da sempre. Infatti mi conosci da sempre. Ma tu? Chi? Silenzio, non chiederglielo mai, altrimenti sparirà per sempre. Non devi farmi mai questa domanda. Io posso essere il sogno e la realtà. Posso essere l'acqua,
il fuoco, la terra o l'aria. Posso essere tutto e posso essere niente. Voi uomini non volete conoscere i nostri nomi per comprenderci, ma per diventare i nostri padroni. Non te lo chiederò mai. Voglio vederti ancora. Ancora. Ti ho cercata per giorni. Ma dov'eri? Mi sembrava di impazzire. Ma come? Un piccolo e misero fiore può attendere per mesi la luce del sole. E tu, grande uomo, non sei capace di aspettarmi un solo giorno di più. Non prenderti gioco di me. Dimmelo! No, non devi chiedermelo mai. Non farlo. Ma non posso vivere lontano da te. No, non farlo. Ma tu chi sei? Qual è il tuo nome? Dimmelo! Eccola, così la voglio, così è, unica e preziosa, fuoco, terra, aria e acqua, sogno e realtà, sublime e crudele, irraggiungibile.